50 sinistra 5, subito a destra 3 50 sinistra 5, subito a destra 3, dosso dritto, 100 sinistra 3, non tagliare, 100 sinistra 5, in destra 5, sudosso stai sinistro, 100 al muretto sinistra 4, più sudosso, 100 sinistra 4, più sudosso, 100 accenno destro 50, sinistra 5, subito a destra 2, gira, 100 alla madonnina sinistra 3, pende 50 accenno destro sudosso, 50 accenno sinistro, 100 sinistra 5, all'albero diventa 4, meno lunga scende, subito destra 2, gira, non tagliare destra 2, gira, non tagliare, 50 sinistra 3, 50 sinistra 3, diventa 4, subito a destra 3, più subito a destra 3, più subito a sinistra 3, lunga in destra 4 scende sinistra 3, lunga in destra 4 scende 20 destra 2, sporca, non tagliare subito a sinistra 3 subito a destra 3, meno non tagliare, 100 addossati, stacca sudosso, attenzione, attenzione sinistra 2, stacca sudosso, attenzione, attenzione sinistra 2 subito a destra 3, sporca subito a sinistra 2, gira, sale 100 sinistra 4, tieni, subito a destra 2, secca 100 destra 2, secca 100 accenno a sinistra, subito a destra 3, più destra 3, più in sinistra 4, più subito alla madonnina, destra 3, secca 50 a re in ritardo a sinistra 2, più gira poco 50 destra 3, 100 accenno a destra 50, accenno a sinistra 100 attenzione, attenzione, sinistra 3, scalino subito a destra 3 subito a sinistra 3, più 2, tempi subito a destra 3, meno 3, meno 100 destra 5, 100 destri in sinistra 4, più più fidati 100 sinistri sinistra 4, più più fidati 100 sinistra in destra 4, più subito a sinistra 3 subito a destra 4, 100 dopo a muretto sinistra 2, due tempi 100 sinistra 5, in destra 5 in a re in destra 4, meno 50 sinistra 5, in destra 5 in a re in destra 4, meno 50 destra 2 in sinistra 4 in destra 4 50 destra 4, subito sinistra 4, occhio, butta fuori occhio, butta fuori 30 la madonnina sinistra 2, più gira accendo destro in a rail destra 3, meno meno destra 3, meno meno in sinistra 5, subito destra 3, 50 destra 5, 100 destra 5, subito sinistra 5, 50 alla casa sinistra 2, gira per a re in destra 3, meno 50 sinistra 2, larga gira in destra in destra 4, lunga in destra 4, lunga al secondo polo diventa 3, meno 2, tempi 3, 2, tempi scusa 50 destra 4 in accendo sinistra 100 destra 5, 50 sinistra 3, meno subito destra 3, più in sinistra 5, meno lunga al muretto sinistra 2, larga gira 100 destra 2, più larga in destra 5 in sinistra 4 sinistra 4, in sinistra 2, gira in destra 3, più lunga subito sinistra 3 subito destra 3 subito sinistra 4 subito destra 2, gira 30 30 sinistra 4, sconnessi in destra 2, larga gira 100 in destra 2, larga gira 100 accenno sinistra 4, subito accenno sinistro sinistra 5 scusami subito destra 4 subito sinistra 5 100 100 sinistra 5 in destra 4, più 100 sinistra 5, 50 destra 5, due tempi destra 5, due tempi subito al paletto stacca sinistra 2, larga gira paletto stacca subito sinistra 2, larga gira in destra 3 subito sinistra 3 sinistra 4, più più sconnessa subito destra 2, larga gira 50 destra 5 100 al cartello rovescio destra 4, più 50 sinistra 2, gira in destra 4 50 sinistra 2, più 50 destra 4 in al cartello sinistra 3 sconnessa 50 sinistra 3 sconnessa 50 destra 4 subito sinistra 5 100 destra sinistra 5 100 destra 3, meno subito sinistra 5 in destra 4 scusami in destra 4, lunga in inversione 100 in inversione sinistra 100 sinistra 5 sinistra 5 stacca subito destra 2, più sinistra 5 stacca subito destra 2, più secca 100 sinistra 5 in destra 2, più larga apri a fine muro destra 2, più larga apri a fine muro lunga larga, lunga subito sinistra 2 gira 50 sinistra 2 gira 50 sinistra 3 subito destra 4 100 sinistra 5 subito destra 5 50 alle zebre sinistra scusami alle zebre sinistra 4 tieni attenzione chicane entrata sinistra 3 scambi 50 ok eccola sinistra 2 larga gira in subito destra 3, più compressione subito sinistra 4, meno vai 30 destra 2 larga 2 tempi 50 2 tempi 50 sinistra 3, più 20 destra 5 allo spiazzo diventa 3, più in sinistra 4 tonda 50 destra 5 100 alla zebre destra 2 larga gira in sinistra 3 lunga gira 50 su fine bravissimo 1 2 1 2 2 2 1 2 2